Dal libro della Genesi In quei giorni fu rivolta ad Abram in visione questa parola del Signore Non temere Abram, io sono il tuo scudo, la tua ricompensa sarà molto grande. Rispose Abram, Signore Dio, che cosa mi darai? Sì, io me ne vado senza figli, e l'erede della mia casa è l'eser di Damasco. Soggiunse Abram, ecco, a me non hai dato discendenza, e un mio domestico sarà mio erede. Ed ecco, chi fu rivolta a questa parola del Signore. Non sarà costui il tuo erede, ma uno nato da te sarà il tuo erede. Poi lo condusse fuori e gli disse Guarda in cielo, e conta le stelle, se riesci a contarle. E soggiunse Tale sarà la tua discendenza. Egli credette al Signore, che glielo accreditò come giustizia. E gli disse Io sono il Signore, che ti ho fatto uscire da Ur dei Caldei, per darti in possesso questa terra. Rispose Signore Dio, come potrò sapere che ne avrò il possesso? Gli disse Prendimi una giovenca di tre anni Una capra di tre anni Una riete di tre anni Una tortora E un colombo Andò a prendere tutti questi animali Li divise in due E collocò ogni metà di fronte all'altra Non divise però gli uccelli Gli uccelli rapaci Calarono su quei cadaveri Ma Abram li scacciò Mentre il sole stava per tramontare Un torpore cadde su Abram Ed ecco terrore E grande oscurità lo assalirono Quando tramontato il sole Si era fatto buio fitto Ecco un bracere fumante E una fiaccola ardente Passare in mezzo agli animali divisi In quel giorno il Signore concluse questa alleanza con Abram Alla tua discendenza Io do questa terra Dal fiume d'Egitto Al grande fiume Il fiume Ufrate Il Signore si è sempre ricordato della sua alleanza Rendete grazie al Signore E invocate il suo nome Proclamate fra i popoli le sue opere A Lui cantate A Lui inneggiate Meditate tutte le sue meraviglie Il Signore si è sempre ricordato della sua alleanza Gloriatevi del suo santo nome Giuisca il cuore di chi cerca il Signore Cercate il Signore e la sua potenza Ricercate sempre il suo volto Il Signore si è sempre ricordato della sua alleanza Voi Stirpe di Abramo Suo servo Figli di Giacobbe Suo eletto È Lui il Signore Nostro Dio Su tutta la terra i suoi giudizi Il Signore si è sempre ricordato della sua alleanza Si è sempre ricordato della sua alleanza Parola data per mille generazioni Dell'alleanza stabilita con Abramo E del suo giuramento a Isacco Il Signore si è sempre ricordato della sua alleanza Dal Vangelo secondo Matteo In quel tempo Gesù disse ai suoi discepoli Guardatevi dai falsi profeti Che vengono a voi in vesti di pecore Ma dentro sono lupi rapaci Dai loro frutti li riconoscerete Si raccoglie forse uva dagli spini O fichi dai rovi Così ogni albero buono Produce frutti buoni E ogni albero cattivo Produce frutti cattivi Un albero buono Non può produrre frutti cattivi Né un albero cattivo Produrre frutti buoni Ogni albero che non dà buon frutto Viene tagliato E gettato nel fuoco Dai loro frutti dunque Li riconoscerete Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti